Oggi ve l'ho fatta grossa, oggi dovete essere arrabbiati con me, veramente, eh, tutti voi Perché vi ho portato? Vi ho portato nelle Nikos Nextbots, che è un posto terribile di Roblox pieno di mostri Ma una volta che dicessi, siate contenti, oggi vi ho portato in un posto terribile Non c'è niente, non c'è niente, allora dobbiamo sopravvivere 20 minuti nelle Nikko Nextbots Ma guarda dai, il Cicotobi ci proteggerà, guarda dove è Sì, guarda che schifo che fai Allora, non guardatevi, non guardatevi Lui ci aprirà la strada verso l'arcobaleno Te lo metti, uh, Cicotobi, che maialone Mazzà, che pescione Vuoi cavancarmi? No, non voglio Allora, venite con me, qua siamo in safe zone, ma appena usciamo Oddio, guarda l'anno No, toglietemi, toglietemi, toglietemi Si può correre? Non ci posso credere Si può correre? Allora, ogni volta che apriamo, usciremo in una stanza diversa E ci sarà un mostro jumpscare diverso dagli altri Corri via, corri via Per esempio, questo è una faccia che, mi ricordo, l'ho già vista Ma è difficile Ok, ci rivediamo in safe zone, va bene, così Ah, io non sono neanche uscito quasi Allora, questo mi pare che si chiamasse Akeno, una roba del genere E l'ho già visto, mi ricordo di averlo visto Forse su Gmod mi pare di averlo visto Infatti questa modalità è ispirata proprio a Gmod Ma noi Ma come facciamo a scappare, dai? Dobbiamo uscire Dobbiamo uscire No, vabbè, ma si Ma è scemo? No, scusa No, spaccate la porta È terribile Ok, come facciamo a uscire? Facciamo da qua Uomo, ho un'idea Ma sono due, mi sa, eh Oh, sei pronto? Sei pronto a seguirmi? Sì, aspetta Vai Vai, vai, vai C'è un bell'idea Tu sei passato Con quelle chiappe giganti che hai Come ho fatto osservare Ok, sto andando, sto andando Vai, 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 vai No, no, è impossibile Non si può correre No, no, è impossibile Ok, aspetta, Pedro Aspetta, aspetta Perché io ho passato una porta E credo che loro dalle porte non ci passano tanto bene Ah, ottimo Quindi possiamo passare E mi ascolti dalle porte Però il problema è come fa Se io vado avanti e voi no E vi siete fatti prendere da quanti È impossibile E Anna da Eno A Eno e quanti È impossibile, è impossibile Oh, c'è Freddy Fazbear No, ma non è so bene Ma perché c'è pure lui? Ma io sono in un'altra safe adesso Ah, benissimo Beh, questo non è bello Allora, io pianto sempre Tu devi dirmi più o meno cosa vedi Io ti raggiungerò Ok, allora Io sono sempre in questo parcheggio Con i pilastri gialli Lo stesso di prima E corro, corro, corro No, c'è di no Perché sei portato qui? Aspetta, allora, calmi Allora, abbiamo la possibilità però di qualificare i mostri che ci hanno preso Perché a me l'ha preso a Eno, che è bruttissimo E poi Quandi, che è velocissimo Mi ha proprio preso Freddi, fa sfigare pure Ah, sfigare Il rap è una tazza di Freddy Che spaventola Io non ce la faccio più Allora, possiamo cercare Allora, io sono constrecato Io e stessi fatto Possiamo fare delle buone cose Siamo nel parcheggio Gli altri stiano fermi e noi li troviamo Va bene? Va bene Oh, che bello Io rimango qua però Dai, magari come farò No, no, no Oh, c'è anche Cico Andiamo, ecco È la nostra occasione Ora, fermi Fermi Aspettate Fermi Io non esco Finché non me lo dici Aspetta Ok, venite piano Ok, piano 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 Andiamo piano Chi non fa il rumore Io sto gattonando Va sempre sano Ma se ti accucci non ti vedono? Non lo so Ottimo No, no, no Ma allora porti sfiga, stre Cioè, l'hai chiamato te Ma io Ero l'unico Chi cattonoma Maledetto Stai, ecco Siamo in due, uomo Adesso Senti Alex come stava urlando Il suo buzzer Diamo un po' che non Sentivo Basta Allora, io sono con Cico Adesso, andiamo Perché non venite mai nei bagni? Concentration, uomo Concentration Ok Sono io Sì, sono zitti E camminate piano La tattica è Se lo vediamo Corri e ti imbuchi In una porta Ok Ma secondo me Camminiamo bassi È ottima Non funziona Funziona Funziona, funziona Vedi? Vedi, vedi Funziona Non possono venire Non possono venire Guarda che nessuno Guarda che questi funzionano Esattamente come i next bot di Gmod Avete presente? No, li nascondivano i mostri Quando mettevamo quelli Comandati dal bot Ma sono forti Ma è mortale È mortale Ma cos'è? Carter Guarda, c'è una fila di mostri Ma allora, però ho capito Ho capito Perché arrivano tutti insieme Oddio, cosa sta? Sono qui alla porta Io non voglio essere da sola Verò Anna, se muori Può essere che respawni Con me è strecato Mi riporta sempre in bagno E sei una cagata allora Silenzio Adesso io e strecato Riusciamo a trovare gli altri Piano, piano Ok, dobbiamo sopravvivere 20 minuti Non è che siamo molto avanti È impossibile Allora, stre Sei pronto? Al mio via Facciamo una corsa Sono pronto Ok, pronto? Corriamo dritti di là Via Va bene Vai Ma mi ha sprinto Ma secondo me ci sono dei posti Dove possiamo saltare Per forza Vedi, vedi, vedi Vedi, vedi Fermo, eh Fermo Non ci prende No, questa qua Non ci prende Non ci prende Ma io non ci prende Ma io non ci prende Ma miseria Ma è possibile? Ma ha ribaltato un container Sì, ti giuro Arrivano con una virulenza pazzesca Sono da solo adesso Però magari Allora, dobbiamo trovarti No, sto sempre solo Dai uomo Dove sei? Vieni a trovarci Ok, tranquilli Loro navigano il mondo Ma no Sì, ma vengono Incredibile Però ti provano sempre E' mortissimo cartele, veramente Veramente, eh Ma Mamma mia, che spavento Ok, riprovi Adesso è la volta buona Allora, dobbiamo trovare Dobbiamo muoverci di punto in punto Solo che da un punto all'altro Dobbiamo trovare un posto Dove non ci acchiappano Esatto, ci sono chilometri Non mi fermo Non mi fermo Io ho capito Come bisogna fare Ragazzi, io ho capito Devi correre Devi correre come un dannato No, dove stai andando? Sto correndo, sto correndo No, dove sei? No, vado, vado No, l'ascensore era finto Ma porca vacca Ma volete? Però ho capito Ho visto anche Che ci sono dei posti Dove tu ti devi accucciare per entrare E lì loro non passano E lì loro non passano Quindi c'è modo per salvarsi Mi devi portare la prossima volta Tipo le serrande dei negozi C'è uno nuovo Lion Oddio Com'è il suo nome? No È Disbellion Lo visto? Porca puttina Incredibile, incredibile No, Disbellion Lion è un uomo tutto calvo Pazzissimo Ma è Obunga? Sì, più o meno Obunga Ma tu conosci Obunga? Certo, no È molto meme Obunga È molto famoso Non è Obunga Ma è notizia Ah no, va bene Non è possibile Ah no, non l'ho visto Non è Obunga quello Non so chi sia No, è un uomo calvissimo Oddio Fatti ammazzare qualcuno Facci ammazzare da quello nuovo Ok, riproviamo, pronti Vai, vai, non fermiamo Vai, vai, vai Allora non bisogna fermarsi Se te l'incontri di fraccia Sei morto Però se saltelli No, qui lì, qua sopra Eh, ma la mia No, c'è il calvo Calvati, calvati Calvati, calvati Vai, corrette Devi correre e saltare Correre e saltare Correre e saltare Non ti possono prendere Se corri e salti, vedi? Correre e saltare Sono un genio Sono un genio Dove è Obunga? Non è Obunga Allora io qui ho visto un negozio Che aveva la serranda mezzo abbassata Ma c'è una serranda Che si abbassa Aspetta, aspetta, aspetta Uè, Pelatone Non mi prenderai mai Così facilmente Mister Pelato Questo è il tuo nome Guarda po' Ma io non ti trovo più Oh, guarda Sono passato Io sto andando Sto vivo, sto vivo Sto vivo Sto in fire Ho trovato dei condotti lunghissimi Magari ti trovo No, 5 è morto Sto salendo in cima Al parcheggio ragazzi Sono il più forte di tutti Guarda qua Guarda qua Mi sa che te stanno seguendo Di brutto li stanno seguendo Guardalo, guardalo Ma come fai a salire in cima? Uovo Ci sono le scale Ci sono le scale Guarda Sono in una safe zone Sono in una safe zone Ragazzi Sono entrato No, no Ci muoge Ci muoge Ma hai fatto tutto un giro Senza morire Ho capito dove sei andato Sono nei bagni Ho salito quelle scale Sono morto Dove c'era Anna Sono nei bagni Ho capito E' quelli dove c'era la scala mobile Sì Non è possibile O ritroviamoci di breve Ok, silenzio però Ok Allora Dobbiamo ritrovarci tutti C'è il motore E non mi prendi Non mi prendi Allora so Che ci sono dei segreti da trovare Noi al momento Ne abbiamo trovato quota zero Però possiamo andare molto meglio di così Ma è difficilissimo Che tipo di segreti ci sono Non lo so Sono cose da trovare Probabilmente sui mostri Che ci sono qui Magari ci spiegano chi sono Non lo so Però dobbiamo trovare Ma è impossibile Non è vero raga Non è vero Se voi imparate E fa Vabbè mi hanno preso E' quantine Però E' facile Basta Hai fatto 87 secondi Mi hai cronometrato? Di certo Ah gentile Grazie Non è vero c'è scritto C'è scritto C'è scritto infatti Dove c'è scritto? C'è scritto C'è premitab Best time È il miglior tempo È il miglior tempo Guardali che roba Anche strecatto Però 77 secondi Comunque strecatto Ha fatto veramente Scusate Fermiamoci un attimo Per apprezzare Lo so Stava cercando Di prendersi un merito Del gioco È vero È una cosa bella Che bello Non ti prego Non andare Ti prego Torna indietro un attimo Ti prego Allora vi insegno Vi insegno Per favore Voi dovete Muovervi Correre sempre E saltare Più spesso possibile Ok perfetto E poi non devi mai puntare Loro Eh ma qui Aspetta Eh vabbè Erano lì No Finalmente ti avevo trovato Mi sa che i segreti Si sbloccano Sopravvivendo Oltre determinati Numeri di secondi Possibile Quindi per esempio A 120 secondi Sblocchi qualcosa Siamo qui Fidati No no però siamo solo qui Siamo tutti insieme Strecato vai via Che li attiri Venite venite con me Non andare a sinistra Non andare a sinistra Venite con me Oh Non è vero Carter Allora Carter È un infame È quello che corre di più Ma ormai Come fa Non ci posso credere No aspetta Aspetta vai Non è possibile Porca miseria Pezzi di merla Ok riproviamoci Questa volta tutti i dritti insieme Vai Corriamo Qui di giù No qui di giù non c'era nulla Lì è piccolo cieco Maledetto Non è detto Magari si apre la grata Ma non si apre Né un cacchio Ma dove sei Uopo Dove sei Carter Nascondiamoci Stai bellissimo Bellissimo Zitto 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 Nascondilo con i monstri Perfetto Vedi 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 Non ti ritrovano però Io sto provando a vedere Non ti muovere Dai io neanche io Non è vero Non ti muovere No Carter È fortissimo Ti sentono Ti sentono Attraverso le pareti Riescono a sentire Non posso Voglio voglio Devo riprovare Io devo sopravvivere Più secondi No Oh ti ho trovato Dai dai corri Sei 87 secondi Il tuo record Fermi però Fermi Ho scoperto Che nei negozi Ci sono delle porte Che ti portano Nei corridoi di servizio E lì non ci passa Quasi mai nessuno Non è vero mai Questa cosa E la cura cosa fa Riesissimo No Fuori Via Via No mi ha Dovevo saltare Dovevo saltare Porca miseria Pezzo di porco Che non è altro Ok però Abbiamo capito Non c'è un luogo sicuro Per troppo tempo Devi sempre spostarti Oh non esistono Luoghi sicuri Quanti secondi No non mi prendo il motore No Lion Lion C'è Carter Che è potentissimo No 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 Ok Sapete la cosa bella In questa modalità Si possono mettere Anche dei mostri Personalizzati Con delle immagini Che io scelgo di mettere Ma che figata Da te Quindi Potrei mettere Le nostre facce In un prossimo video Sarebbe bellissimo Sarebbe bellissimo Scrivetemelo nei commenti Se mi scrivete Tantissimi commenti Magari tipo Un po' cursed Io metto Nel prossimo video Tutte le nostre facce Un pochino rotte O almeno ci provo Dovrebbe essere possibile Mi pare che sia possibile Ma adesso Devo stabilire Un nuovo record Quindi ignorerò Tutti i vostri versi Da femminucce Infatti Noi Stiamo insieme Peggio Dobbiamo difiterci Se vuoi battere il record Si è vero Perché così Non tutti i mostri Sono accollati a me E non devono essere Tutti accollati a me E io salto Allora Carter Non è vero Tutti sono infami Maledetti Corri per la tua libertà Non riesco Ma non demordo Anna vieni Sono dietro di te Vieni con me Vieni con me Ti insegno io Ti inseguo Vieni con me Vieni con me Dobbiamo andare dritti Da un uomo Lì c'è stato strecato Li attira tutti Non importa Vieni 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 così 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 Ciao Guarda qui Così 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 Perfetto Qui è perfetto Qui è perfetto Ci dovrebbe essere Guarda qui è perfetto C'è la scala per salire Questo è il giro giusto Non sono mai stato qui Questo è il giro giusto Perché da qui non ti beccano Poi qua Iperatus No uomo Dove sei Non mi prendi Corri Corri Se salti Non ti prendono No se salti Non ti prendono Ma se vuoi saltare Vai nel parcheggio Che c'è spazio Vieni E secondo te Dove sono io E lo stiamo facendo Ho bisogno dei tuoi Ignoranti indizi Io Ma no Già mai Aspetta che Oh mio Dio Lai ho ciocarte Nell'altro Attenzione Non ti fermare No Continuo a saltare Continuo a saltare Continuo a saltare Continuo a saltare Arriviamo anche noi Nel parcheggio Ok io continuo da qua Ma poi vuole di brutto te A me non calcola Nemmeno Mi brama Mi brama Allora io sono entrato In safe zone Stoppato e basta Appena esci Continuo Ah perfetto Ottimo Ottimo E' 62 adesso E cresce Strecato Guarda Ti sto aiutando Io ne ho due attaccati Poi mi dieci Strecato me ne ha portato Letteralmente uno È un infame Cico vuoi dirgli qualcosa Vuole me Strecato Renditi utile come me Gira il toldo E lascia il lion libero Cosa fai Se io non te li porti a lui Di totalizzare Più di 87 secondi Fai il record Maledetto schifoso Pazzo Eh stre Mi stai cronometrando Ma certo Ma non è vero Intendo che sto tenendo Cotto del suo tempo Ragazzi sto a 90 secondi Però vedo un brutto Che forse mi vuole Ma io ne ho Quattro a due Sono io quattro Oh ma ranna Arrivendo e scherzando Ho un tempo superiore a me È anche strecato È vero Io sto scappando Dallo stesso Da sempre Anche Cico Cico hai 135 secondi Ma io ti sto tenendo Io voglio aiutare te Mori imbecile Oh mio Dio Il record deve essere mio Ogni record deve essere l'ionico No c'ho il pelato dietro Stre cosa hai fatto Eh io sono morto Ma tu mi hai cattuto pure Corri Ne corro Ne corro Ne corro Ne corro Mi brama Mi vuole Mi desidera Ok Quanti secondi sto 126 Cico ti sto Bravissimo No Cico ma hai 160 Vuoi morire No E non sono morto Oh brutto infame E ma adesso arriva Carter Fazbear Tutti quanti Aiuto scappa Oddio come hai fatto a tenerteli Cico Per così tanto te C'è un parcheggio più grande L'altro parcheggio E non lì tutta l'ora Tutta l'ora Ero lì tutta l'ora Tutta l'ora No ma è Carter Pazzo Vediamo Vediamo chi è in vantaggio Anna 157 Non voglio morire È Anna che ha più secondi di tutti Ma quanto è Ma no ma è bravissimo Ho capito Il parcheggio è la salvezza Ah Stray Ho rovinato il parcheggio di Anna Bravo Stray bravo Falla morire Anna mori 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 Che sei in vantaggio E' una sfida all'ultimo secondo Boys and Girls Dobbiamo superare Anna Dobbiamo umiliarla Dobbiamo togliere Ogni record È morta Ti è morta Carter ti ha avuto E io sto continuando a macinare Secondi Ora devo raggiungere Ok sei ufficialmente Primo adesso Sì ma Anna potrebbe riprendermi Perché lei è molto Sopraffina e potente Ma non ce la posso fare Non ce la farò mai più così Ma chi è il più scarso Alex Io Mamma mia 60 60 secondi Non è vero C'è 95 Oh Non è vero Oh Sì sì Ma quello chi è Non è obunga quello No Mi ha obungato No Carter Sei primo però Eh ma a 190 secondi Sono facilmente sconfiggibili Non ti basta Non mi possono bastare Cos'è stato Anna No niente L'ho saltato È un bluff Bluff Aiuto Ma perché mi seguono Non è Lion Allora facciamo che ogni volta che abbiamo paura Dobbiamo fare un verso diverso da urlare Per ora Ok tipo Sgudra Sgudra Eh Cazera Sgudra Pigo Pigo McBubber McBubbers No chi è quello Il motore Il motore Mi chiudono Mi chiudono Non ci riusciranno mai Scappa Guardalo guardalo come si aggira lui E' fetente Ma è Lion Il più veloce del West Vai Lion veloce Ragazzi È di tre minuti di record Ne ho due dietro di me Ne ho due dietro di me Non riesco a Continua a saltare Continua a saltare No mi hanno posseduto Mi hanno posseduto No dai Carter È il più forte di tutti E comunque Strecato per tua informazione 190 secondi Sono un bel po' di tempo Eh ma è che brutto Cioè scusa Hai fattuto tutti Però C'è una cosa che non mi torna Io ho visto un video Di questa modalità E c'erano molti più mostri Quindi o li hanno creati loro E quindi dobbiamo crearseli Sono lizzati pazzi Sì O magari si sbloccano Perché all'inizio Non ce n'erano tutti questi C'era solo Ah è Oli Oh nerd Chi è nerd Ma io cosa Sono andato in un ascensore Eh c'era un'altra cosa Come hai fatto entrare Ho capito Nel parcheggio C'è un ascensore Con una freccia E vai in un altro posto Sì l'ho visto Ho una freccia nera Che fa la spirale Ah è Ma io non ho capito No mi hanno crepato Eh ma Mi sa che l'ho visto Però Tu hai sbloccato Un nuovo mostro Perché quello lì È visto proprio di sì Non c'era prima Nerd È una vaccina Cattivissima Eh però ora Dove lo troviamo Sto ascensore noi Eh lo c'è l'ascensore Oh È impossibile Perché l'altro parcheggio Non è quello Dove spawniamo noi Di solito No lì ci con No che fai Scemo No guarda Tutti dentro da me Sono entrati No ma come è possibile Ma poi chi è che ha la sirena Ma c'è stai E le carter No No Come lui Eh no secondo me O dici che è lui L'ho trovato L'ascensore Aspetta eh Anna Oh lion Eh Che è Lion Cosa c'è Cosa c'è No Parla Aspetta Allora ti trovo Ti porto all'ascensore E tu ci interagisci Va bene Eh una parola Anna Allora io sono in un garage Per arrivarci devi arrivare Eh qua Porca miseria Sono Io sono nella safe zone con Alex Nel parcheggio Ok Però io rimango qua C'è anche stricato eh E io sto cercando di capire dov'è Allora bisogna andare Dov'è il centro commerciale Da una parte ti porta in un In un parcheggio Ok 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 È nell'altro parcheggio Quello lungo Anna Con tutti i negozi Giusto Allora io sto dove sono i negozi C'è un carter qui Ok sto salendo la scala mobile No e mi hanno crepato Impossibile È difficilissimo È troppo paziente Ok dobbiamo trovare Tutti questo ascensore Però non c'è storia Ehm Forse ci sto Anna Dai No è impossibile Dai sono in mezzo al corridoio Allora io ho trovato Un'enorme stanza piena di scatole Tipo warehouse Però non è quello E quella è la warehouse Però non ci interessa E allora ho trovato Questo è il centro commerciale Anna Sono al supermercato io Ci sono le vie Aspetta Allora Vedo Cico C'è Cico con me Un uomo Devi andare dritto al supermercato E lì c'è il parcheggio Sono fuori Sono fuori E' pieno di testa E' pieno Mi hanno preso Ma io non vi vedo Nella via del supermercato E' uomo E poi c'è due vie Comunque una più superiore E' una più bassa Sono di nuovo Vedo Alex Vedo sempre la persona sbagliata E' incredibile Mai una volta che incontrassi Vedo Cico Cico E' impossibile E' impossibile Io l'ho anche visto Sto ascensore Ma tu perché me li porti? Non penso che ricordi Non servi letteralmente a niente Guarda che hai fatto Adesso voglio vedere io come passo Ma vale Guarda Alex Ma io non lo so Io non ti devo invitare più in niente In niente ti devo invitare Fai solo danno Stupido Guarda gli altri cercano di aiutare Lo devi vedere per forza Ti prego Ti giuro Ti giuro Seguimi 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 Corri Ti prego Di qua Ok Ok sto capendo Ok tocca questo ascensore Questo qui Sto capendo Sto capendo Veloce toccalo Ho toccato Ho toccato Mi hanno ammazzato però Non so se No Però ho capito Però ho capito Forse ci riesco È quello lì È quello lì Forse ci riesco eh Allora devo trovare Di nuovo È piccolare di brutto Non è pieno di certe di teste In mezzo Non è possibile Io le porto via se ci riesco Io le porto via se ci riesco È impossibile È impossibile Ok non ho intenzione di mollare Finché non riuscirò a trovarlo Devi entrarci Ci devi entrare in quello Sì Ok qua c'è la warehouse Non mi interessa Qui ci sono delle teste Mi crepano di mazzate Ma io mi rialzo e riprovo Bisogna sempre riprovare Continua a correre Che sei bravo Le puoi saltare quelle teste Teste di fava Maledette teste Io sto cercando di portare via Eh porta via Alex è lì che deve andare Lui non puoi portarlo lì Lo sapevo Lo sapevo Io lo sapevo Che imbecille Un danno vivente sei Un danno vivente Ci coguidami Ho preso il pelato pazzo Adesso arrivo Di qua Corri dritto Vai salta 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 Che pazzo Usa l'ascensore Vai ci sto Ci sto E mi ha ammazzato di nuovo Anna però Ma perché ci sono due teste Bisogna portarle via Adesso ce le ho tutte io Le teste raga Tutte io Date tranquilli No lo so portarle Beh bravo Grazie Era un po' troppe Bravo L'ho presa una Io di te La porto lì sotto Mamma mia Cico Meno male ci sei tu Perché guarda Il tuo aiuto è Sempre essenziale Aspetta che ci sto riprovando No no Le sto portando io via L'ho saltata L'ho saltata L'ho saltata Vieni il caroce vuoto Trecatto tu devi essere Per forza Innamorato di Alex Perché siete uguali No ti prego Sto cercando di portarle via Cioè Anna ma almeno Paramele Paramele Ci provo Ma è impossibile Non ci provi Tu ogni volta passi tu E io muoio Perché c'ho la Ma guarda che sono morta anch'io eh Non è vero Sei bugiarda Come Alex sei Ok amici amici Allora l'ho portato nel parcheggio di sopra Niente non ce l'ho fatta Io sono Socorri Ce l'ho io quasi Io sono in un centro commerciale Ma non so dove Non è quello giusto In caso prendi la scala mobile Scendi di piano Tutte le teste Tutte le teste Tutte le teste Per di qua Ok ti seguo Tutte le teste Io ho tutte le teste Vai andiamo Vai paramelo Senta Sono pronto Vai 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 l'accessorio Vai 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 Tu paralo paralo Sono toccato Sono entrato Oh mio dio Che sudame Che sudame Dove che sei? Ma sono le back rooms Ma hai visto? Cosa? C'è c'è cosa? C'è speed Speed E uno Oh c'è altra gente C'è un uno Smiling No Mi hanno ammazzato C'è il tuo buoto di gente Merde Hai visto che c'erano le back rooms Pure un sonic Mi pare È tutto il tuo posto Che ma è epico Quindi ci sono anche altre zone E secondo me ogni ascensore Fa altre cose È per forza Perché si può entrare anche in altri Ragazzi abbiamo un motivo per riprovare Anzi ne abbiamo due Uno è mettere le nostre facce E l'altro è vedere cosa c'è dentro le back rooms E le altre zone Per oggi ci fermiamo E Lion out Ciao